Questa è una fiera che è assolutamente importante, è anche una fiera del Made in Italy, delle eccellenze italiane e quindi sono orgogliosa di poterla inaugurare perché è una cosa importante. Poi io credo molto nelle fiere perché tutti questi eventi aiutano a destagionalizzare il turismo, perché portano comunque visitatori che poi diventano anche turisti, perché pur essendo del settore, essendo qua per business, poi diventano turisti e che quindi è sicuramente importante per tutta la filiera del turismo. Una grande manifestazione che si conferma essere la più importante manifestazione sulle moto personalizzate al mondo. Quest'anno 8 padiglioni più 20% di spazi espositivi dell'anno scorso, dunque il più grande motorbike di sempre, un grande lavoro di tutto lo staff di Verona Fiere, siamo davvero soddisfatti, la prima fiera dell'anno che apre tutta la stagione delle manifestazioni di Verona Fiere, dunque grande entusiasmo e una speranza di un 2025 di crescita, ma sicuramente siamo partiti molto bene. Motorbike Expo 2025, tanti visitatori, il colpo d'occhio parla da solo e la superficie occupata aumenta di un padiglione, il 20% di espositori in più. È un punto di riferimento globale in quanto la presenza estera è molto importante, quindi appassionati da tutto il mondo che vengono a Verona a visitarla, ma è una passione trasversale. Padiglione per la familiarizzazione alla motocicletta, il padiglione dedicato alla passione delle moto al femminile e tanto altro, le aree esterne, gli eventi, gli show. È veramente una grandissima edizione, soprattutto rinnovata, e quando dico rinnovata vuol dire anche qualità, perché abbiamo ridistribuito il layout di manifestazione, abbiamo puntato tanto sulla qualità, sul coinvolgimento dei grandi brand, perché pensate che comunque nell'edizione scorsa le case presenti erano 19, quest'anno ne abbiamo 33 e la cosa più importante è soprattutto le anteprime mondiali, perché ci sono alcune case come BMW, India e Harley Davidson che faranno l'anteprima mondiale qui a Verona.